viaggio in Val di Noto, tra le province di Catania, Siracusa e Ragusa, verso la punta della Sicilia che volge verso il sud, e come inoltrarsi in un capitolo straordinario e forse irripetibile dalla storia dell'uomo. E con uno scatto di fantasia davvero grandioso è la favola del barocco. Per la rinascita delle città rase al suolo dal terremoto, il barocco siciliano esprime il senso del ritorno alla vita, la gioia di vivere, ma anche con divertente gagliezza delle sue sculture, rifiuto dell'orrore della catastrofe. Questa città Noto svetta per la sua teatralità, che ne fa oggi, specialmente dopo una lunga e faticosa stagione di restauri, una delle punte di diamanti di quella che il Val di Noto appare come una vera collezione di piccole meravigliose città d'arte. Questa città è stata interamente realizzata in pietra e con una strana e singolare tonalità dorata, che a quest'ora della giornata è ancora possibile apprezzare in maggior misura il suo splendore. Tra le tante città distrutte, Noto ha avuto il coraggio di ricostruirsi in un altro sito, dall'antica montagna fino invece a un sito molto più vicino al mare, molto più funzionale alle esigenze dell'economia del Settecento. Noto di notte è pronto a regalarti una nuova grande emozione. Ciò che la luce diurna ha nascosto al visitatore, di notte ti svela tutti i segreti del barocco. Via Nicolà c'è una delle vie più rappresentative del barocco netino, tra l'altro questo leggero proscenio dà modo di gustare meglio i quadri infiorati, quindi la scelta della Via Nicolà è stata proprio per questa sua scenografia naturale che offre ai visitatori. Palazzo Nicolasi rappresenta sicuramente il cuore di Noto. Ci svela la storia della città,
e la storia della famiglia Nicolasi che l'ha costruito. In particolare, i suoi balconi rappresentano la storia della famiglia. In questi balconi si può intravedere i fanciulli che rappresentano la crescita, i cavalli alati che rappresentano il bene che nasce dal male, le sirene rappresentano la tentazione, i leoni con le ali rappresenta l'uomo che ha raggiunto la pienezza e la virtù e vola in alto in un livello superiore.